Piccola ode alla mia macchina defunta Non hai funzionato mai Dal primo giorno altro che guai C'era sempre accesa qualche spia Per questo babbo bestemmiava Padre, figlio, spirito santo e Maria Papà, per liberartene me l'hai passata Dillo, come una malattia Come il morbillo Amica fedele dei fratelli Meloni I meccanici di Monte Romano Pure loro hanno certa se sono rotti gli coglioni Non è possibile che a sta macchina gli si rompe sempre qualche cosa Ma buttala, vennela, falla nova Ma sfumicando senza acqua Con i tubi rotti e qualche toppa A casa mi ci hai sempre riportato Mai, in giro mai lasciato E l'avemo fatti parecchi di giri d'Italia Ma hai regalato amori sul sedile dietro Incontri del terzo tipo E richiacchierate col mio miglior amico Cara Vectra T'ho amato tanto E tu li sai perché Pure se Con quello che ho speso Che ho speso per te De macchine Ce ne facevo almeno tre Che ho speso per te Che ho speso per te Grazie a tutti